La mia tre sparirà, uno, due, tre, sparito Eccoci qua, allora, una magia con le carte Vedete che a me non piace fare magia con le carte, ma oggi farò una magia impossibile Tu ti chiami Martina, giusto? Martina, scegli una carta con la che vuoi Ok, bene, ah, non l'hai scelta, scusa Scegli me, scegli me No, aspetta, prendi quella che vuoi, la prima che venga buio Bene, perfetto, farla vedere anche in camera, non farla vedere a me Sì Ok, te la ricordi? Devi mettere in mezzo o in cima? In cima Ok, metta pure in cima Allora sai che un mago basta dare una mescolatina alle carte Uno schiocco magico e la carta non arriva in cima Perché la carta l'avevi scelta tu, schiocca tu le dita E magicamente arriva in cima, giusto? Era lotto di fiori, lotto di cuori, scusa Guarda, adesso proverò a fare una cosa impossibile Andrò a mescolarle nella mia tasca Sei pronta? Sto mescolando, sto facendo cose, ok Ok, apri la mano Ok, dall'altra mano Meglio questa, ok, metti l'altra mano sopra Ora, quanti secondi mi dai per fare, per riuscire a prendere la tua carta? Scusi, buona Uno, aspetta, lasciami un po' di spazio Ok, che carta era la tua? Per fortuna, però adesso guarda Cercherò di far sparire il mazzo dalle tue mani Senti il mazzo di carte? Ti piace il mazzo di carte? C'è ancora? La mia tre sparirà Uno, due, tre Sparito E' sparito? No No, non è sparito Pizza magic Questa è un po' di lustro Questa è un po' di continuità Ci sei che in quanto è unpo lotБ require C'è l'altro Di minuto Di minuto Senti Mia